Guarda come gira, guarda come gira, guarda come è brillantolo, tanto brillantolo, il mio c'è giallo, ci sono i brillantini, è vero, mi sembra divertente, è vero, io gli giro la testa, anche il mio, guarda come è stato così, girare, guarda come è stato il mio, è fuori controllo, e beh, anche il mio non si ferma più. E' bello, anche il mio, è giù. Anche il mio.